così buono bravo così buono Sergio ogni tanto un cangio sopra di destra e quello sinistra aspetta con esempio come esci bravo vai subito bravissimo Sergio go Sergio fuggire esci esci all'angolo esci Sergio Sergio dai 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 Sergio esci da là esci Sergio 20 secondi dai 20 secondi Sergio 20 secondi Sergio sono 20 secondi no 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 no